Scandiano in possesso di sfera, controlla malissimo, però Dan allora favorisce Verona, da questi a Domenico Illuzzi proprio per Malagoli, conclusione con una doppia deviazione rosso-blu, compagno prova a partire da lontano, buono il dribbling, la conclusione, scaltriti bene. E attenzione che Ferraro fischia un rigore, mi sembra. Dal dischetto Rasoterra, scaltriti abbondantemente a lato, Cocco subito per Verona. Primo cambio anche per Crudeli dentro Maniero. Tanto Illuzzi trova il gol, il mio capitano con la conclusione dal limite dell'area, beffato stavolta scaltriti nell'angolo alla sua destra. E dunque al 12:40. L'Amatori la sblocca, però sopra la gabbia di Mattia Verona, va a terra Franchi, Crudeli protesta, non c'è niente, contropiede Lodi, compagno, compagno, la pallina ancora lì, compagno, grande assist per Giulio Cocco che nella notte di Santa Lucia fa volare un po' di polvere di stelle al Pala Castellotti, facile facile stavolta per Giulio Cocco gonfiare la rete, grande giocata di Checco Compagno, 16:54, Crespo lo chiude bene, Franchi, gara iniziata in questo secondo tempo su ritmi un po' più elevati, intanto c'è l'incredibile autorete, vediamo a chi viene assegnato, c'è stato il tiro di Crespo, il gol dovrebbe essere stato assegnato forse a Gomez, vediamo un po' cosa dirà l'arbitro, ci è sembrata un'autorete abbastanza evidente, si sta rivelando molto più complicata di quanto si potesse pensare, compagno qui recupera una gran palla, è solo Verona, Verona! Il gol del Tigre, 3-1 Lodi, gran parte del merito va anche qua a Checco Compagno che ha rubato pallina sulla tre quarti, in 2 contro 1 è ripartito, ha servito Ale Verona che tutto solo ha guardato scaltriti e l'ha messa sotto l'incrocio al minuto 8:47 e torna adesso in avanti con Ale Verona che si inventa un gran gol a rasoterra nell'angolino, la doppietta del Tigre al minuto 8:19. Palla fuori per Cherido, di nuovo compagno, Scandiano schiacciato nella sua area, compagno va via con una magia e poi il tapin del Tigre che è in power in questa fase del match, 9:21, la tripletta di Ale Verona del pubblico lodigiano, poi Pinto. Pinto va via dentro Malagoli, sentenza con il gol del 6-1 Andrea Malagoli sul bel lavoro di Gonzalo Pinto, non ha trattenuto scaltriti e è arrivato il gol numero 6 dei giallorossi al minuto 11:40. Ancora capitano Illuzzi a chiudere, poi Malagoli. Malagoli dalla distanza. Il 7-1 di Andrea Malagoli che fa doppietta. Con qualche gancio fuori dalla pista, pronto ad entrare Illuzzi. Compagno dentro per Malagoli. 8-1, tripletta anche per Andrea Malagoli e tripletta d'assist anche per Checco Compagno che dopo averne regalati uno a Cocco e uno a Verona giustamente nella notte di Santa Lucia ne regala uno anche al Mala. Parte Crespo, respinge Mattia, ancora Crespo sulla ribattuta, la mette sotto il 7, stavolta Crespo e segna il gol dell'8-2. Al minuto 15:17 parte Crespo subito di potenza, Mattia Verona molto bravo col gambale a respingere, Pinto, Verona prova l'alza e schiaccia e ne viene fuori un super gol di Ale Verona che fa 9-2 al minuto 22:07. Crespo adesso dovrà andare alla conclusione, la forza, Marchesini prova la deviazione,
Scandiano che chiude con la pallina e finisce qua, suona la sirena al Pala Castellotti, l'Amatori batte nettamente anche lo Scandiano 9-2.